Vuoi mangiare? Sì? Vuoi mangiare? Fai vedere a Claudia quanti fusi mi fa, vieni qua, vieni qua, andiamo, andiamo, vieni, pure vicino a te, lì, vieni, vieni. Sì, vieni, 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 v Vieni, vieni qua! Vieni qua, vieni vicino a me, vieni! Vieni, vieni! Un'icola, un'icola! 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 Guarda! Guarda, ti sei bagnata tutta! Guarda! Prima di metterglielo aspetta! Solo quando mangia se lo accadezza, sta vedendo! Vieni nella destra. Quera! Vieni! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.